io non so il capitan, come dice? il marinero io non so il marinero, sei il capitano, sei il capitano, sei il capitano la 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 bamba, la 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 bamba, se necessitano le dalle grazie guarda che questa sera ci fanno fare noi il karaoke quindi prepariamoci è sicuro con la tata per garanzia il karaoke grazie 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 grazie